patrimonio storico e culturale della Calabria non va perso, neanche, e specialmente quello delle persone che ci hanno studiato e che ci hanno dedicato la vita. E per quanto sia strano, dalla Calabria arrivano in Spagna in un secondo, recitando una poesia di Gabriel Aresti, un poeta basco, che parla della casa del padre, è la casa dei nostri padri di Calabria che va difesa dal consumismo, va difesa dal capitalismo, va difesa dall'Europa, va difesa da tante altre cose e dallo spread. Difenderò la casa di mio padre contro i lupi, contro la siccità, contro l'usura, contro la giustizia. Difenderò la casa di mio padre. Perderò il bestiame, l'orto e la pineta, perderò gli interessi, le rendite e i dividendi, ma difenderò la casa di mio padre. Mi toglieranno le armi e con le mani difenderò la casa di mio padre. Mi taglieranno le mani e con le braccia difenderò la casa di mio padre. Mi lasceranno senza braccia, senza spalle e senza petto e con l'anima difenderò la casa di mio padre. Morirò e si perderà la mia anima, si perderà la mia prole. Ma la casa di mio padre continuerà a restare in piedi. Gabriele Aresti. E torniamo alla Calabria con un autore che è Mastro Bruno Pelaggi, un artigiano analfabeta, nel senso che non, forse si dice non sapeva scrivere, il quale nel 1905, circa 1900, scrive delle poesie che ancora sono molto attuali. E scrive queste lettere, io ve ne leggerò due, una la rivolge a Umberto I, al re Umberto I, e una la rivolge al Padre Eterno. Umberto I scrive: di su passa montagna, ti getto una gridata, senti la sta chiamata ed ella presto, non mi fare morire sto fottuto dello tutto, che non sai quanto è brutto l'aspettare. Né roba né denari trova la casa mia, perciò ricorro a te, se buono siente, sti pianti e sti lamenti, sti voci e sti sospiri, toccali se non credi con le mani. Vidi com'è la fame, che poi mi grida mia, e vedi se è bugia quanto ti dico. Se tu sei vero amico degli sudditi tue, opera giusto e pure dorma squitato. Se buono sia adorato di tutti gli italiani, spartan di lupani e senta mia, che troppo tirannia per noi povera gente, a cui tutti e conenti non è giusto. D'una cuore arrusto, lo meglio, l'uccio grosso, e a noi non d'un osso come cani. Sempre lavoro e pane, cercò lo palacalabrese, tutte sciale di riso e congiunigli. Apri la luce, vidi, getta uno sguardo intorno, vidi che mafa giorno è sempre scuro. Menta carche il lavoro, non t'abboscavo pane, che la morte di fame è troppo cruda. Tagliani con la coda di calcolaste a noi, ma tu sei duro giù di un macigno. Ma che cazzo mi impegno, mi pago ad Equitalia? Se la casa mia pare un ospedale, non niente e non rinali, la seggia e non frasciere, quando vedo la scena piglia cazzi, che meglio mi ammazzi, che meglio mi morivo, che cazzo lo volevo sto campare, quando mi faticare bussava ad ogni porta e non ti do una scorta noi cani. Basta, siamo italiani, gridammo allo 60, e mo' a voglia mo' canta la cicala, la fame con la pala si piglia e con la zappa, cu' pota si la scappa a Nova Yorka, e a noi ti tocca soffrire a musso chiuso e quaci all'opertoso dello culo. Vedi che non so solo che canto sta canzone, ma parecchi milioni di italiani. Gridammo per la fame, miseria e povertà, dicendo mai sta, pane e lavoro. Se parlo con un muro, forse risponderia: ma che parlo con te perdo lo tempo, dove sto lamento a te lo mandai, non ti degnasti mai, non mi rispondi, perché vola nascondi le grida calabrese, non pagavo le spese uguali a tutti, ma tu ti indiscia tutti i deputati, chiui, dove incappamma noi, povera gente. Ma sperare c'è niente, Calabria sventurata, tu sei dimenticata per l'eterno di Dio, dello governo e dello ministero, per una croce e uno zero sistemata, e solo si pagata alle solite passi, mi paga imposte e tasse e niente più. Io mo parlo con voi, ministri e deputati, che cazzo predicate pro Calabria, che mai se vi dà l'arba, sempre siamo allo scuro, non troviamo lavoro per noi giorno.
già non avete scorno sempre mi promettete e manenti facete mi campamo e tu non sono sovrano manco un cedicinente non vede che sta gente di Castiglia sempre in di cugionia a tutti questi paesi che sgravano le spese e fanno frate e invece ci gravate le spese fratenenti e noi povera gente le credemo e poi quando vediamo smorzata la lanterna con una reco materna addio Calabria. La re non ci rispondì a Marcio Bruno, povero disgraziato. Allora, scrive al Padre Eterno, sale il livello, dice Ciccio Svelo, buonanima, alziamo il livello. E scrive al Padre Eterno, non vedi, a Padre Eterno, lo mondo mus da rupi che è abitato di lupi e piscicani. Presto mina le mani, vedi come mu fai, caccia di questi guai, mannaia quando. Non vedi che andranno a morire a poco, tutte mentre ste noi che stiamo guardi. Se bombo le bombarde, non vuoi l'artiglieria, che dici, questo sia, ed è tutto fatto. Ti prego con un patto, mi fanno il generale, che lo particolare già l'avevo. Fai, qual è lo destino? Che quale ti creasti e quale monte guasti, come è giusto. Non mi dico ne gusto, non ti darsi qualcuno, che può con masciuglione anche in moscardi. Se vuoi se ne guardi, meglio mi dassi stare e dassi andare a mangiare di ste lupi. Ciò che siamo fottuti essere non potemo, forse almeno mi abbiamo pane asciutto. Le breve danno tutto. E chi nella dispensa, le ricchi vanno a mensa e non lo cazzo. Io poi pensavo cazzo lo storto con te puro, ma tu sei assaggio duro di uno scoglio, credo che dissi voglio, una grazia a niente tuoi, mi fai di tutti in uno funerale, di papa, cardinale, re, di imperatore, tutti i superiori più potenti, eppure a tutta la gente più ricca da valore, bruciano le coglioni e le denari. Poi siete cadehari, non perdiamo lo cresci, ed amo lo ingrandisci, mo capivo. Se poi non vediamo viene anche da via che non contrammette dico tutto, che io mi sciaputo e dico la verità. E adesso non è stato non ci spese, Ste cose non ce le disse e non mi rispondevo. Povero uomo morire, fu assassinato. E denuscellerato di cuore disumano, ma ammazzano sovrano tanto buono. Era regalant'uomo e della pagiamante, ti prego con le sante, monumenti. Per noi ci scontente creaste lo destino che avevamo patemo eternamente. Ma tu che sei onnipotente e giudice di giustizia, lo tu con l'avarizia, non ci pensi, amo cacci sentenze, non c'è macello a terra, amo li fa conserva, sti assassini, trova puntute, spini, martire eterni, guai. Tu signore lo sai, non puoi imparare. Se Dio ti avesse contato quello che fanno a noi, mi diceresti, di ciunta mi ritanno. Considera che stanno con lo pane va caro, lo boia dell'avaro come un grassa. Prima che l'anno passa, pensaci tu, signore, che se non li matura, pare noi. Io che ti dico, cioè, a non te nominare i premi, te lavare al governo. Tu ne mando all'impierno, mi hanno più piacere, non resto come a dire, alla graviglia. Ultima meraviglia, è l'unico ristoro, però me ne è secola, secoloro. Grazie. E lo partitello non ci rispondi io. Umberto non si deparra e a cui ci scrive, specialmente in questa serata, alla luna. Povero Mascio Bruno, quant'appa non di vita e quant'appa non grida fino a mo'. Cos'appa che ci vuole cangiaria fortuna? Forse che tu, a luna, saperissi se in caso volerissi, dato che tutto puoi, che con le gire tu è pure un scemo. Fuoco quanto patemo. Io sparti mo sapia che manco in casa mia posso morire. Momenti posso ieri vorrei almeno a piedi, che se in caso da piedi vegno meno, voleremo sogno vicino almeno a come ciangia e non a come scangia per no cane. Venemo a Boscopani, quasi non potente, ed è mezza sta gente sono sciano. E se sotto a sto vanno l'occhio per sempre chiudo, se mi atterrano nudi pure assai. E di poi non sa mai, sopra sto corpo morto, senza manco comporto della croce, la notte quando luce, tutto vardica e spini, che cancellano un pene a Mascio Bruno. Non crio questo dono, lo cielo mi stepao, puro canzurtallo, pace tirno, però perché l'un perno per me comincia prima?
E qua roba gli stima se la goda. Su pieio di cufrodo su panna martirata, che d'anima sciancata dell'avaro. Quanta giuttiva amaro c'è se esistenza mia. Allora, se non ne scia, non t'era meglio. Ma no, che cazzo meglio che te lo conto a te, guarda che sempre a me c'è sta serata. Tu, già, non sei imparata. C'è crudele di Cristo, di Cristo se ti inciuvasti a Cristo che moria. Io mo che bollaria, di mia mi senti pena. Tu ti guardi la scena e passa avanti. C'è questo mondo pregante, pieno di rivoturi, di giova, di dolore e patimenti. Tutti gli avvertimenti contro l'inimicizia, per la buona amicizia e lo perdono li hanno a noi. Che ogni un altro non sospiriamo e ciangendo cerchiamo fratellanza. Di chi che la panza portano sempitina. Di chi che camminano bastoncino, un ricco signorino che manco ti saluta e solo ti aiuta per m'amore. Saccio se faccio errori, qua è cavariamo ceda. Lo povero che preda o lo tiranno. I che fanno fanno hanno sempre ragione. Spruttano lo mincione e l'ignoranza. Per chi so la creanza quasi sempre per divi e frustai morte e viva d'uno ad uno. Se puoi sparare a qualcuno, la legge te rovina. Però, acuta assassina per la fame, ce la per le mani, e sparte li proteggia, e non per non manneggia, si morei. D'infame a fare sei, lo mondo è chino paro, che si morti precaro, a non finire. E potemo dormire, l'accendeccio riparo, dove un pierno scapparo le demoni. Tra le popolazioni, se per Dio la coscienza, non c'è più provvidenza per noi. Solo lo tierno pace saprei che mi fa. Io ce lo disse Giacomo, la penso. Ma tu questo silenzio che insorta pure a Dio, vedilo cuore mio com'è che ciangia, e cu diverte e mangia in questa bella serata, e cu fa serenata, e cu si sciala, e cu con la cicala si menta e canta guai, tu passi e tende vai, tende raputa, e superano tutti muta, tu dirgi anciani, lo stesso fa di mani, e non morivo. E poi Mastro Bruno lo abbandoniamo per scendere più a sud con una poesia che mi è stata gentilmente richiesta dai cittadini italiani, che è di 25 aprile Città a Palla ed è di Ignazio Buttitta. E per l'utopia Ignazio Buttitta si rivolge a uno della folla dicendogli: la colpa di quello che succede è pure tua che stai e guardi, no? Quindi si rivolge a uno qualsiasi della piazza e gli dice: parlo con te, tu hai la colpa, con te, a mezza saffurda che fa l'indifferente, tra una fumata e un'altra di pipa che pare ciminera sotto della pampera della popola vecchia e cinnerosa. Parlo con te, tua è la colpa, guardatelo che faccio. La polpa su pallosso non aveva facci, ce la su collo vermo della fame, e la mammana ci ha dotato due giorni con lo scippato da mezzo alle muddame, pane e cipolla. Parrocuttia, tu hai la colpa se porti lo seggione e un tilamente, se lo patrone stringendo le denti con lo marruggio in mano e la capizza ti rimoggia le corna e ti la grezza. Ti smancia le garrona, ti pugge tra le gianche per pittona, ti ammacca ossa e spaddi, ti sfregonia le caddi, ti scorcia le costane, ti spurpa come un cane e sopra la tua carogna ci sputa e ti svergogna. Parrocuttia, tu hai la colpa. Ti dice lo pareno, i beni dello mondo sono facili e mortali, che ne supa tutti squazi arriviamo e tutti uguali e tu ci credi. E cade la testazza come una pecora pazza, e non t'adduni che sotto loro buone c'è un orto per panzone, e la suarra un poca lo ioco della morra. E tu ci credi e ti scordi chi ne tana, e chi lo pertuso tu ti sdevacchi l'ossa, e le tue figlie in cianda fossa con le panze vacanti, e le frazzute all'aria, gialle come malaria, sicche e sucate come ombre impiccicate all'omoro, scheletri e pene di tamboro. Che si da siano farfalle per essere vestuti, agnelli per sentire quando, e gatti e cani per spurpare ossa. Parrocuttia, tu hai la colpa se la tua casa pare un baraccone di zingare spardate, la scopa in ciaragnoni, scorce di patate, lo cufularo, cinnari, di crita, la pignata, e tua moglie, l'ossa di pecora spurpata,
Le materazze crine di zabbara e madri e padri e figli tutti in tanna guardara. Lo scecco a vista d'occhio che pisce e fa schiumazza gialla che la ristuccia in tra le cutere a sguazza. Travica appizzata in tra l'arcova una cucuzza papara che preme lo sudova e la fame piantata all'anto della porta con le gran fazze aperte e la cuccazza torta. Sfarda sta cammisazza ripizzata, tingila e fatti un pezzo di bandiera. Trasi in tra le case poverieri, scendi dalle carusi carcerate, sduna per gli stratoni e le trazzeri, chiama picciotti e vecchi giornateri. Cerca di tra le punta chi è le grutti, l'uomini persi, abbandonati, arrutti, e gridaci con la voce di un leone, genti venni lo giorno alle deiuni. Sfarda sta cammisazza ripizzata, tengila e fatti un pezzo di bandiera rossa come la tonaca di Cristo, pittorcia lo tuo braccio e lo tuo puso, ogni all'alliventi a pugno chiuso, rossa era la tonaca di Cristo. Grazie. E io continuerei con 8 minuti 8 di lamento per la morte di Turiddu Carnevale, che è un po' straziante, ma il 25 aprile serve anche per ricordare alcune persone. Se mi date una goccia d'acqua, se no mi cadono dentro. Va bene, questa no, non è acqua, è acqua per mettere. Non ci rifiuta mai. Allora, Turiddu Carnevale era... Turiddu Carnevale era un sindacalista siciliano, morto, ammazzato dalla mafia. Ignazio Buttitta la presenta in una sua, perché una volta alle tre, in prima serata, mandava Ignazio Buttitta. Ma c'è, come si chiama, che era di uomini e donne, da... Non vediamo, da... Insomma, non mi ricordo come si chiama, comunque. Una di chissi che era bionda, da... Maria De Filippo, grazie signore. Ma c'è Mario dei Clippi. E nella sua presentazione Ignazio Buttitta dice: e ora voglio farvi sentire il lamento per la morte di Turiddu Carnevale, il picciotto socialista ammazzato dalla mafia. Ammazzato perché lottava per dare pane e lavoro ai braccianti del suo paese, che non hanno un palmo di terra e vivono nella miseria. A Sciara si piange, la madre ha perduto l'unico figlio, i braccianti, la bandiera di combattimento. Sentite, c'è da sentire in questo lamento il cuore spaccato dei poveri. Angelo era, e non aveva ali. Non era santo e miracoli faceva. In cielo inchianava senza cordi e scali e senza pietamente discendia. Era l'amore lo suo capitale e sta ricchezza a tutti la spartiva. Turiddu Carnevale nominato, che come Cristo morì ammazzato. Di Niccolò Patruzzo un canuscio, e per la madre sventurata al lato, compagna allo dolore e allo peneo, che picca pane costento sudato. Cristo d'in cielo lo benedicio e incidesse figlio, tumore ammazzato, a Sciara li patroni, armi addannati, ammazzano a covole libertate. Turiddu aveva le giorni contate, ma incontrava la morte e ceridia, cavidia, le frati condannate su tali pedi della tirannia, le carni di travaglio macinate sopra lo cippo a perenne tonnea, e supportare non poteva l'abuso dello patroni e dello mafioso. Arricugliò i poveri amoroso, li dorme in terra, li faccia cedenti, li mangia picca con l'occhiato chiuso, lo tribunale delle penitenti. E fece liga questa carne e puso ed arma per lottare alle potenti tra due paesi esiliati e scuro, onde la storia aveva trovato un muro. Disse alle giornatere: tu sei nudo e la terra è vestuta a pompa magna, tu la zappi e ci sudi come un mulo e sei alla gitta come una lasagna, vedi la cota ed a corpo sicuro lo pagioni li beni sa gran fagna, e tu che fosti ogni mattina all'anto apri le mani ed arricogli tanto. Fatti coraggio e non avere scanto, che veni giorno e scenda lo messia,
lo socialismo con l'ali di manto che porta pani, pace e poesia. Venne se tu lo vuoi, se tu sei santo, se sei nemico della tirannia, se abbrazzi che sta fede e che sta scuola, che d'un amore e l'uomo ne consola. Lo socialismo con la sua parola inizia ad interra l'uomo nella giana e scorre come acqua di cannola e onde arriva a rifrisca e sana e dice che la carne non è sola e manco è farina che si scana. Uguali tutti, travaglio per tutti, tu mangi solo pane se lo sudi e sgotti. Disse agli giornatieri, non c'è le grotte, non c'è le tane dormite, non c'è le stadi. Siete come le sorge di condotte e va contattati di fa sole e tardi. Ottobre vi lascia alla brasciotti e giugno con le debiti e le caddi. Di la neve non avete la gramaglia e di la spica la restuccia e paglia. Disse la terra è di con la travaglia. Pigliate le bandiere e le zappona. E prima ancora che spuntasse l'arba, fecero conchi e scavaro fossuna. A diventare la terra una tovaglia viva. Di carne come una persona e sotto la rossia delle bandiere parsi un gigante ogni giornatere. Correro l'est le carabinieri con le scopette in mano e le catene, torrette ci credavo, gli atene a rete, canoncellati, non c'è assassini. Ci sogno qua la fritta giornatere che manco sangue hanno tra le vene. Se cercate la giune briganti, a palazzo le trovate, con l'amanti. Il marasciallo fece un passo avanti e disse: la legge chisto non lo consente. Torreggio duce rispose sull'istante: questa è la legge delle prepotenti, ma c'è una legge che non sbaglia in mente e dice pani alle panze vacanti, robbi alle nudi, acqua alla setate e a cutravaglia, onore e libertate. 16 maggio, l'arba in cielo luci e lo castello auto di Sciara tagliava lo mare che scialuce come un altaro sopra di Navara. E fra mare e castello una gran croce si vitte da mattina all'aria chiara. Sotto la croce un morto e con la ceddi lo pianto rotto delle poveretti. Gridava figlio, pisciati e vanetti la strangusciata madre che corria per la giazzera sciamazza mareddi. Un fascio di sarmente che campia dentro d'un forno e vento agli sportelli. Correte tutti a ciangere con mia, poveretti, nescite delle tani, fudi ammazzato dello vostro pane. Carro Benari, se sei cristiano, non vi toccare e levati di dopo. Non vedi che sottorci le mie mani e domo come purpuri allo fuoco. Cristo è mio figlio, ma attendi lontano quando lo ciangio e lo dolore spoco. Quando ci scioglio da palomba bianca, che robbenare se sei cristiano, non vedi che di sangue è tutto chino, fammi incugnare che ci levo già sta pedra che mi mise per cuscino. Sotto la faccia il cemento sti mano, sopra lo petto sto cuore vicino, e con lo pianto le ferite sano, prima che giorna domani mattino, prima che giorna trovo l'assassino e ci scippo il cuore con sti mano, lo porto strascinando allo barrino, suonate le campane, sacristano che a me figlio, avvia lo sangue d'oro fine. Chisto e pisciazza di fontane, chiamateci una tigre, mi becchino, la vostra ci la scavo con ste mani. Figlio che dico, la testa mi sguazza. Ah, se non fossi per la fede mia, lo socialismo che apre le braccia e mi dona la speranza e la valia, mi lo insegnasti e mi tenevi in braccia ed io sopra le mani ti giangia. Tu mi asciugavi con lo moccatore, io mi sentia ciangere d'amore. Tu mi parlavi come un confessore, io ti parlava come un penitente. Ora disfatta per tanto dolore, c'è d'ogni voce alle comandamenti, voglio morire con lo stesso amore. Voglio morire con questi sentimenti, figlio. Te la rubaro la bandiera, madre di sogno e compagna sincera. Grazie. Bene.
Grazie. Adesso 8 secondi prima di dare spazio di nuovo a Francesco, vuole leggervi. Pugliese, meglio conosciuto come grande pittore calabrese, ma che si divertiva anche a fare delle poesie e che secondo me sono abbastanza carine. Giamurra. E tu ci credi e ti scordi chi ne tana e chi lo pertuso tu ti sdeva che l'ossa e le tue figlie in cia fossa con le panze vacanti e le frazzute all'aria gialle come malaria sicche e sucate come ombre impiccicate all'omoro scheletri e pene di tamburo che si da siano farfalle per essere vestuti agnelli per sentire quando e gatti e cani per spurpare ossa. Parrucottia, tu e la colpa se la tua casa pare un baraccone di zingare spardate, la scupa in ciaragnoni, scorce di patate, lo cufularo, cinnari, di crita, la pignata, e tua mogliere, l'ossa di pecora spolpata, le materazze piene di crine di zabbara, e madri, e padri, e figli, tutti in tanna guardara. Lo scecco a vista d'occhio, che pisce e fa schiumazza gialla, che la ristuccia in tra le cutere sguazza. Travica appizzata in l'arcova una cucuzza papara che preme lo sudova e la fame piantata all'anto della porta con le gran fazze aperte e la cuccazza torta. Sfarda sta cammesazza repezzata, tingila e fatti un pezzo di bandiera. Trasi in le case poverieri, scendi dalle carusi carcerate, sduna per gli stratoni e le trazzeri, chiama picciotti e vecchi giornateri, cerca di le punta chi le grutti, uomini persi, abbandonati, arrutti, e gridaci con la voce di un leone, genti venni lo giorno alle deioni. Sfarda sta cammesazza repezzata, tengila e fatti un pezzo di bandiera rossa come la tonaca di Cristo, pittorcia lo tuo braccio e lo tuo puso, ogni l'alliventi a pugno chiuso, rossa era la tonaca di Cristo. Grazie. E io continuerei con 8 minuti 8 di lamento per la morte di Turiddu Carnevale, che è un po' straziante, ma il 25 aprile serve anche per ricordare alcune persone. Se mi date una goccia d'acqua, se no mi cadono dentro. Va bene questa? No, no, no. È acqua fermentata. Non ci rifiuta mai. Allora, Turiddu Carnevale era... Turiddu Carnevale era un sindacalista siciliano, morto, ammazzato dalla mafia. Ignazio Buttitta la presenta in una sua, perché una volta alle tre, in prima serata, mandava Ignazio Buttitta, ma c'è, come si chiama, che era di uomini e donne, da, non vediamo da, insomma, non mi ricordo come si chiama, comunque, una di chissi che era bionda, da, Maria De Filippo, grazie signore. Ma c'è Mare dei Clippi. E nella sua presentazione Ignazio Buttitta dice: e ora voglio farvi sentire il lamento per la morte di Turiddu Carnevale, il picciotto socialista ammazzato dalla mafia. Ammazzato perché lottava per dare pane e lavoro ai braccianti del suo paese, che non hanno un palmo di terra e vivono nella miseria. A Sciara si piange, la madre ha perduto l'unico figlio, i braccianti, la bandiera di combattimento. Sentite, c'è da sentire in questo lamento il cuore spaccato dei poveri. Angelo era, e non aveva ali. Non era santo e miracoli faceva, in cielo inchianava senza cordi e scali e senza pietamente discendia. Era l'amore lo suo capitale, e sta ricchezza a tutti la spartiva. Turiddu Carnevale nominato, che come Cristo morì ammazzato. Di Niccolò Patruzzo un canuscio e per la madre sventurata al lato, compagna allo dolore e allo peneo, che picca pane con stento sudato. Cristo d'in cielo lo benedicio e incidesse figlio, tumore ammazzato, a Sciara li patroni armi addannati,
ammazzano a covole libertate. Toriddu aveva le giorni contate, ma incontrava la morte e ceredia, cavidia, le frati condannate su tali pedi della tirannia, le carni di travaglio macinate sopra un cippo a parenne tonnea, e supportare non poteva l'abuso dello patrone e dello mafioso. Arricugliò le poveri amoroso, li dorme in terra, li faccia accedenti, li mangia picca con l'occhiato chiuso, lo tribunale delle penitenti. E fece lega con sta carne, e puso, ed arma per lottare alle potenti, tra due paesi esiliati e scuro, onde la storia aveva trovato un muro. Disse alle giornatere, tu sei nudo, e la terra è vestuta a pompa magna, tu la zappi e ci sudi come un mulo, e sei alla gitta come una lasagna, vedi la cota, ed a corpo sicuro, lo pagioni li beni sa gran fagna, e tu che fosti ogni mattina all'anto, apri le mani ed arricogli tanto. Fatti coraggio e non avere scanto, che veni giorno e scenda lo messia, lo socialismo con l'ale di manto che porta pani, pace e poesia. Vena se tu lo vuoi, se tu sei santo, se sei nemico della tirannia, s'abbrazzi che sta fede e che sa scola, che d'un amore e l'uomo ne consola. Lo socialismo con la sua parola izza ed interra l'uomo nella giana, e scorre come acqua di cannola, e onde arriva a rifrisca e sana, e dice che la carne non è sola, e manco è farina che si scana. Uguali tutti, travaglio per tutti, tu mangi solo pane se lo sudi e sgotti. Disse alle giornatere, entra le grotte, entra le tane dormite, entra le stagli, siete come le sorge di condotte, e va contattati di fasola e tardi. Ottobre vi lascia alla brasciotti, e giugno con le debiti e le caddi. Di la lieve non avete la gramaglia, e della spica la restuccia e paglia. Disse, la terra è di con la travaglia, pigliate le bandere e le zappona. E prima ancora che spuntasse l'arba, fecero conchi e scavaro fossuna, addiventau la terra una tovaglia viva, di carne come una persona, e sotto la rossia delle bandiere parsi un gigante ogni giornatere. Correro l'est le carabinieri, con le scopette in mano e le catene, torette ci credavo, iate in arredi, canoncellati, non c'è assassini. Ci sogno qua la fritta giornatere che manco sangue hanno tra le vene. Se cercate la giune briganti, a palazzo li trovate, con l'amante. Il marasciallo fece un passo avanti e disse, la legge chisto non lo consente. Toriggio ci rispose sull'istante, questa è la legge delle prepotenti, ma c'è una legge che non sbaglia in mente e dice pani alle panze vacanti, robbi alle nudi, acqua alla setate e a contravaglia, onore e libertate. 16 maggio, l'arba in cielo luci e lo castello auto di Sciara tagliava lo mare che scialuce come un altaro sopra di Navara. E fra mare e castello una gran croce si vitte da mattina all'aria chiara. Sotto la croce un morto e con la ceddi lo pianto rotto delle poveretti. Gridava figlio, pisciati e vanetti la strangusciata madre che corria per la giazzera sciamazza maretti. Un fascio di sarmente che campia dentro d'un forno e vento alle sportelle. Correte tutti a ciangere con mia, poveretti, nescite delle tani, fudi ammazzato dello vostro pane. Carro banari, se sei cristiano, non mi toccare e levati di dopo. Non vedi che sottorci le mie mani e domo come purpuri allo fuoco. Cristo è mio figlio, ma attendi lontano quando lo ciangio e lo dolore spoco. Quando ci scioglio da palomba bianca, quel robbenare, se sei cristiano, non vedi che di sangue è tutto chino. Fammi incugnare che ci vivo già sta pedra che avevi messa per cuscino. Sotto la faccia ci metto sti mano, sopra lo petto sto cuore vicino, e con lo pianto le feriti sano, prima che giorna domani mattino, prima che giorna trovo l'assassino e ci scippo il cuore con sti mano, lo porto strascinando allo barrino, suonate le campane.
vent'anni, sacristano, come figlio, aveva lo sangue da una figlia, chiesto e pisciazza di puntare. Chiamateci una tigre, per becchino, la vostra ci la scavo con ste mani. Figlio, che dico, la testa mi sguazza. Ah, se non fossi per la fede mia, lo socialismo che apre le braccia e mi dona la speranza e la valia, mi lo insegnasti e mi tenevi in braccia ed io sopra le mani ti giangia. Tu mi asciugavi con lo moccatore, io mi sentia ciangere d'amore. Tu mi parlavi come un confessore, io ti parlava come un penitente, ora disfatta per tanto dolore, cedo ogni voce alle comandamenti, voglio morire con lo stesso amore, voglio morire con questi sentimenti, figlio, te la rubaro la bandiera, madre di sogno e compagna sincera. Grazie. Bene. Grazie. Adesso 8 secondi prima di dare spazio di nuovo a Francesco, volevo leggervi. Ho dimenticato là. Un po' più leggere. Enotrio Pugliese, meglio conosciuto come, grande pittore calabrese, ma che si divertiva anche a fare delle poesie e che secondo me sono abbastanza carine.